Immagino invece che conosci moltissime persone che hanno avuto un incidente stradale. In Italia ne hanno tra morti e feriti. Ne contiamo 200.000. Tu però di questo non ti preoccupi. Tu vieni in macchina a Roma, da Roma a Positano e non hai paura. Poi arrivi qua e te la prendi con una povera bestia che fino a prova contraria non ha ancora ammazzato nessuno. Questo vuol dire non avere una mentalità statistica. Sì, ma lo squalo obietta debolmente serena. Lo squalo è un film e non è un fatto. Grida Palumbo. La realtà invece è che questo pesce cane tu ce l'hai dentro alla testa, nel buio del tuo inconscio. Così come hai l'incubo dei fantasmi e chissà quante altre stupidaggini. Perché adesso nemmeno i fantasmi esistono, interviene la signora Assunta, la moglie del professore. Proprio così, nemmeno i fantasmi esistono. Anche per loro vale il ragionamento fatto per i pesciacani. Hai mai conosciuto una persona che ti abbia detto «Signor, stanotte mentre dormivo sono arrivati 2 fantasmi e mi hanno fatto un mazzatone». E allora le sedute spiritiche, i mobili che si muovono, i medium che parlano con un'altra voce. Replica la signora. Salvatore, tu non puoi negare l'esistenza dell'aldilà. Assu, ribatte il professore, una cosa è l'esistenza dell'aldilà, un'altra cosa sono i fantasmi. Se esistessero sul serio, nessun assassino potrebbe dormire tranquillo la notte. Prendi per esempio un nazista che ha eliminato un paio di migliaia di persone, pensa ai fantasmi che li farebbero passare. Se solo potessero fare qualcosa. Che c'entra? Replica la signora. Quelli sempre spiriti sono, si possono mostrare ma non possono agire. E allora perché averne paura? Chiede il professore. Anzi, incontrare qualcuno potrebbe essere interessante per avere qualche notizia di prima mano sull'aldilà. Purtroppo io non ne ho mai visto nessuno. Allora, se ho ben capito, intervengo io riprendendo il discorso iniziale. Voi con lo stesso criterio negate anche l'esistenza della napoletanità. Come non esistono i fantasmi, così non esistono i napoletani. No, signore, di Costanza non ho detto questo. De Crescenzo. Ah già, De Crescenzo. Scusatemi se continuo a sbagliare il vostro cognome. Ma dovete sapere che ho avuto un compagno di scuola che si chiamava Di Costanza, e allora? Non ve ne preoccupate, replico con ipocrita cortesia. Anzi, se vi trovate meglio, chiamatemi pure Di Costanza. Piuttosto ditemi, secondo voi, che cos'è la napoletanità? Scusatemi di Crescenzo, ma se c'è una domanda che non sopporto è proprio questa. Che cos'è la napoletanità? Quanto vi giuro, non ce la faccio più. L'unica risposta accettabile l'ha detta una volta Domenico Rea quando rispose non lo so e aveva ragione. Seguitemi 2 minuti. Se per napoletanità intendiamo ciò che distingue l'essere napoletano dall'essere di un altro popolo, ditemi voi com'è possibile definire una realtà così complessa e contraddittoria come quella del popolo napoletano. Io quando sento qualcuno di questi intellettuali del cazzo... Salvatore, ci sono le ragazze, protesta la signora Palumbo. Questi intellettuali del cavolo, continua il professore, abbassando un pochino la voce, che parlano di folklore, di mandolini e di macchiettismo. Beh, credetemi, li vorrei sequestrare, li porterei a vivere con la forza e in un vicolo napoletano, perché sappiano una volta per tutte come è fatto un popolo, che faccia ha, quali sono i suoi valori morali. Poi chiederei loro se hanno visto in giro qualche mandolino. Sono 50 anni che vivo a Napoli e non ho mai visto un mandolino. Dico, Dio solo sa chi ha messo in giro questa voce dei mandolini. Dico io, ma se non avete mai mangiato nemmeno una volta nella vostra vita in un basso napoletano, come vi permettete di parlare?
Il guaio è che quando succede un fatto divertente, a Genova, a Torino o a Velletri, è solo un fatto divertente. Quando invece succede a Napoli è napoletanità. In merito poi agli aneddoti divertenti, bisogna fare una distinzione. Sono o non sono ironici? E già perché se chi li giudica non ha il senso dell'ironia, l'aneddoto diventa subito macchietta. E così tutto finisce nello stesso calderone, la presunta allegria, l'arte di arrangiarsi, lo scarso senso civico, la socialità, il culto della famiglia, la maledizione di essere simpatici. L'ignoranza. Su Napoli, caro di Costanzo, è possibile dire tutto e il contrario di tutto. Volendo poter sostenere che i napoletani hanno uno spiccato senso della solidarietà ed essere creduti. Quante volte abbiamo sentito dire che Napoli non è come New York, che se uno cade per strada a Napoli tutti corrono in suo aiuto. Il guaio è che abbiamo sentito affermare anche l'esatto contrario, che oggi se ti aggrediscono in un vicolo non c'è più nessuno che ti dia una mano. Non ci vogliamo rendere conto che Napoli è grande, immensa, 3, 4, 5 milioni di abitanti. Non sa quanti perché non ho ancora capito dove comincia e dove finisce. Da Pozzuolo a Castellammare di Stabia mi sembra un unico e continuo susseguirsi di case. Popoli diversi, dialetti diversi, culture diverse. A questo punto diventa impossibile generalizzare. Sì, però proprio in base alla sua tesi, dalla media delle opinioni, esisterà un modo di essere napoletano che potremmo definire napoletanità. Sentite decrescenza, grazie. Un valore medio esiste di sicuro. Magari difficile da calcolare, ma esiste. Il fatto però è che chi giudica di fronte a una materia così opinabile finisce magari in buona fede col farla coincidere con quella che vorrebbe che fosse. Come diceva Tacito, fingunt et credunt. A questo punto non possiamo che accontentarci della media delle medie. Non ho capito. Decresce, seguitemi. 10 anni fa Antonio Ghirelli chiese a una ventina di intellettuali napoletani di rispondere a 3 domande. Esiste la napoletanità, che cos'è e se esiste ancora? Antonio Ghirelli, la napoletanità, Società Editoriale Napoletana, Napoli 1976. Ognuno disse la sua e le risposte furono tutte diverse. Chi la portava alle stelle e chi la disprezzava. Chi citava i salti Vico, Croce e compagnia bella e chi metteva in risalto il qualunquismo del popolo. Eppure a sentirle sembrano tutti sinceri. Allora io ho capito che le risposte erano tutte giuste, che era vera sia la Napoli disperata di Luigi Compagnone che quella subacquea di Raffaele La Capri, legata al circolo nautico e al fascino di una gioventù vissuta tra gli scogli di Don Anne. Non potevo pretendere che una donna chiusa, difficile di carattere come la Ortese potesse avere della città la stessa opinione di un Giuseppe Marotta, che la vedeva solo attraverso il nostalgico filtro dei ricordi. Alla fine ho concluso che sia l'Ortese che Marotta avevano il diritto di raccontare la Napoli che volevano, proprio perché mentre la raccontavano quella Napoli diventava vera. Quindi si è ben capito, non è la realtà storica che conta, ma solo quella poetica. Proprio così Borges insegna, continua Palumbo. Napoli è una mazza, come quelle che si usano per suonare i gong. La mazza è sempre la stessa, ma il suono che ne esce è diverso perché sono diversi i piatti che rimbombano. E noi saremo i piatti, chiedo io. In altre parole, non suoniamo ma siamo suonati. Sì, e per sapere che cos'è la napoletanità dobbiamo accontentarci del giusto mezzo, dei suoni prodotti. Come sarebbe a dire, ingegnere, supponiamo che io non vi conosca e che l'unica possibilità che abbia di conoscervi sia quella di chiedere un'opinione ai vostri amici più cari. Allora che succede? Che arriva uno e dice, guarda che l'ingegnere è così.
Poi arriva un altro e dice: no signora, non è vero che è così, e cos'è? Alla fine io da bravo professore di matematica faccio la media di tutte le opinioni e dico, ecco, questo è di Costanzo.